al di là degli alberi e tra i fiumi tronto e castellano sorge ascoli piceno la città più incredibile d'italia in centro camminando si ha l'impressione di essere all'interno di qualcosa piuttosto che semplicemente sopra io sono nato a qualche chilometro da qua e in ascoli come appunto qui si usa dire sono nati alcuni dei miei migliori amici questo mio viaggio però non è un ritorno a casa siamo portati a dare prescontato le cose che abbiamo davanti ed io ammetto averlo fatto colpevolmente con questo luogo incredibile penso di aver abusato spesso di questo aggettivo ma se avrete il tempo di arrivare in fondo a questa storia capirete che questo è uno dei pochi casi in cui è possibile usare la parola incredibile nella sua doppia valenza ovvero sia come sinonimo di straordinario che nel suo significato letterale ovvero difficile da credere ma andiamo con ordine